Questa è la storia del viaggio di Cinzia e mio e Fiammetta a Capo Nord. Ed è anche la storia di questo spinotto che, mio malgrado, diventerà il protagonista di questo viaggio. È uno spinotto della moto di Fiammetta. Valore commerciale, che ne so, 1 euro, 2 euro al massimo. Ma mi è costato molto di più. Ma quanto di più? Il viaggio a Capo Nord inizia molti mesi prima con la programmazione dell'itinerario, la prenotazione degli alberghi, ma soprattutto la manutenzione della belva, perché se questa ti lascia a piedi sei fottuto. Già cambiato l'olio, pulite le candele, non le ho sostituite perché le avevo sostituite l'anno scorso, sono ancora perfette. Cambiate le gomme, 2 bei gommoni nuovi della Bridgestone, rifatta anche la diamantatura del cerchio posteriore. È venuto nuovo, perfetto, bellissimo. Si era ossidato col tempo, ossido d'alluminio. E poi, dato che c'eravamo, revisionate anche le forcelle, i tubi telescopici, perché mi sono accorto che c'era quello di sinistra, precisamente questo, che perdeva un po' d'olio, trafilava un po' d'olio. Rimessi a nuovo. Ora la domanda è: riuscirò a rimontare il tutto? Proviamo, dai. Lunedì 17 giugno 2024 è arrivato il grande giorno. Si parte questa volta per Capo Nord, bellissima avventura, già fatta nel 2003 in camper, però è la prima volta che la faccio in moto. La moto è pronta, sono le 6:45, giornata bellissima, un bel sole. Cinzia mi raggiungerà ad Oslo fra 4 giorni perché lei lavora e quindi parto da solo in solitaria. Prima tappa di oggi, arriverò a Rothenburg ob der Tauber, 720 km circa. Eccola qua, super prontissima. Seduto, dammi la zampa, bravissimo, mi raccomando, fai buona guardia finché io non ci sono, ok? Adesso partiamo sulle note degli AC/DC. Give the dog a bone, dai un osso al cane. Io non ho un osso da darti, però parto lo stesso. Percorsi 310 km, sono a Bressanone praticamente. Dopo 3 ore di viaggio faccio merenda, sostina breve, 15-20 minuti e poi si riparte. Siccome è l'1:30 passata e non trovavo una stazione di servizio, un parcheggio dove fermarmi per mangiare, sono uscito dall'autostrada, ormai sono in Germania dopo Fussen, e ho preso una sterrata laterale adiacente all'autostrada dove c'è questo bellissimo campo da golf. Tanto in moto ho tutto quello che mi serve. Adesso mi distendo qua nell'erba, mi mangio i miei paninazzi e poi mi faccio anche una pennichella. Mi hanno cacciato.
hanno detto che non si può stare vicino al campo da golf perché può arrivarmi una pallina da golf in testa da un momento all'altro. Intanto io ho già finito di mangiare, ho bevuto il mio caffettino, per cui si riparte ultimi 200 km per oggi e poi arriviamo in albergo a Rottenburg ob der Tauber. Così abbiamo fatto anche un pezzettino di sterrata. Qui siamo vicini a Oy-Mittelberg, dove ci siamo fermati io e Cinzia l'anno scorso di ritorno dal Benelux. Adesso riprendo l'autostrada e fra un paio d'ore sarò a destinazione. Eccoci arrivati a Rottenburg ob der Tauber. Tra 600 metri sarò, parlo sempre al plurale, come se avessi Cinzia dietro. Comunque tra 600 metri sarò all'albergo. 749 km, sono le 16:43. Sono in largo anticipo, avevo previsto di arrivare alle 18. Eccolo qua l'alberghetto, Gasthof Neusiedl. Eccomi a Rottenburg ob der Tauber, preso possesso della camera, fatta una doccetta veloce, cambiato, stirato, preso la moto, parcheggiata e ora sono in centro. Il paesino si preannuncia carino. Ecco, mio fratello mi aveva detto che qui a Rottenburg è sempre Natale
E io non ci credevo, ma in effetti è così. Siamo a giugno e vendono cose natalizie. Rothenburg piena di torri. Ecco, quello è il fiume Tauber. Infatti si chiama Rothenburg ob der Tauber perché è attraversato dal fiume Tauber, che è un affluente del Meno, immerso nel verde. Siccome è iniziato a piovigginare, mi sono seduto in questo ristorantino. Adesso mangio finché non smette di piovere. Bellissima Rothenburg. Veramente bella, carina, veramente Rothenburg, non me lo aspettavo. Pensare che è un paesotto, una cittadina di 12.000 abitanti, quindi insomma relativamente piccola, però veramente bella, fatta bene. Sto rifacendo al contrario il camminamento lungo le mura, ha l'impianto medievale perfettamente conservato, veramente carina, meritava. Martedì 18 giugno 2024, sono le 8 del mattino circa. Questa è la camera della Gasthof Neusiedl, la pensioncina dove ho alloggiato questa notte. Camera modesta però pulitissima, 2 letti singoli, il bagno praticamente proprio nella camera, non c'è il water perché il water è là dentro, quantomeno quello è separato. È una splendida giornata, un bel sole, siamo a 3 km dal centro di Rothenburg, già preparato il caffè messo nel termetto, ecco il kit caffè, e adesso ci apprestiamo ad andare giù a fare colazione perché tra poco si riparte. Oggi tappa di 580 km, di cui 420 per arrivare ad Hannover. Mi fermerò lì ad Hannover un po' per vedere la città e poi altri 100, quanti sono? Altri 160 per arrivare ad Amburgo, dove mi fermerò per 2 notti. E questa pensione, sì, diciamo pochi soldi, 53 euro solo, compresa la colazione. Modesta, ripeto, però pulita, abbastanza vecchiotta, avrebbe bisogno di una rinfrescata, però promossa, dai, promossa. Bene, siamo partiti, sono partito dalla bellissima Rothenburg con direzione Hannover e in serata si arriverà ad Amburgo. Fino ad Hannover sono circa 450 km mi pare all'incirca e poi altri 160 da Hannover per arrivare ad Amburgo. In totale circa insomma 600 km, una bella tappina anche oggi. Ieri ne abbiamo fatti 7,50 ma era la tappa più lunga, quindi il più è fatto. Il brutto è che oggi mi tocca fare tutta e solo autostrada, una bella rottura di palle, mamma mia che noia l'autostrada in moto, non finisce mai. Vabbè, andiamo, pronti, partenza, via!
Percorsi 240 km, sono uscito dall'autostrada per trovare un distributore di benzina. Qua in Germania è un po' come in Italia, anzi forse peggio. In autostrada un litro di benzina costa 2,20 €, mentre appena fuori, un metro fuori dall'autostrada, costa 1,70 €, 1,80 €. Caffettino ci vuole quest'ora, quasi mezzogiorno. Com'è piccolo il mondo! È un gruppo di motociclisti di Genova che ho conosciuto ieri sera a Rottenburg e adesso mi hanno appena sorpassato. Loro stanno andando in Svezia, a Malmo. Guarda un po', li ho trovati in piazza a Rottenburg a piedi e adesso mi hanno sorpassato in moto. Bellissimo! Guarda quanti sono! Siamo quasi arrivati ad Hannover, appena uscito dall'autostrada, mancano pochi chilometri. Eccoci in centro ad Hannover, i soliti tram delle città tedesche. Arrivato ad Hannover, adesso breve sbirciatina in centro città, neanche mi cambio, rimango con la tuta da moto addosso. Vediamo cosa c'è di bello e poi si va via ad Amburgo. Queste sono le rovine dell'Aegidienkirchhof, una chiesa del XII secolo, o meglio ciò che rimane della chiesa del XII secolo, perché è completamente senza tetto e completamente vuota, sono proprio rovine. Suggestiva però. Guarda che cupolone, andiamo a vedere questa. Allora, ho scoperto che questo è il nuovo municipio, Neue Rathaus, un municipio nuovo. Andiamo a vedere la Marktkirche, che è qui vicino. Eccola qua la Marktkirche. Allora, questa è la Marktkirche che ho appena visto anche dentro e di fianco c'è l'Altes Rathaus, il vecchio municipio, stessa piazza. Ho visto praticamente tutto di Hannover perché non è che offre granché. E adesso faccio una cosa, siccome sono in largo anticipo sulla tabella di marcia, vado a prendere la moto perché non mi fido a lasciarla lì dove l'ho parcheggiata con tutti i bagagli sopra e vado in quella birreria dove sono passato proprio adesso, ci sono passato davanti, la parcheggio lì e mi faccio una birretta. Allora, detto fatto, bevuta anche la birretta. Ma adesso andiamo via con largo anticipo. Allora dicevo, siccome il meteo non prevede nulla di buono,
Meglio portarsi avanti e partire un po' prima e andiamo ad Amburgo. Sento già qualche goccia di pioggia sulla faccia, chissà che tenga botta almeno fin quando arrivo nell'alloggio. Hannover è nella Bassa Sassonia mentre Rottenburg era ancora in Baviera. Hannover, Bassa Sassonia, 535.000 abitanti, quindi un bel paesone, dai, il doppio di Padova, più del doppio di Padova come abitanti. Sta cominciando a piovere, porca vacca, porca miseria, da 100 km 100 km che c'è sto tempo. Meno male che sono quasi arrivato, mi mancano 21 e sono quasi arrivato all'appartamento, poi mi ficco dentro e non esco più fino a domani mattina. 13, 14, dovrebbe essere questo. Praticamente ho tolto la protezione per la lente perché si era appannato tutto, non si vede più niente. Ho già preso possesso dell'appartamento, sto scaricando le valigie. Appartamentino molto carino, anche se voglio vedere come farò a portare su tutte queste valigie. Adesso vedrete le scale, cioè che scale strettissime. Queste sono le scale. Mi tocca fare un viaggio con ogni valigia perché ma che roba, strettissime. Però dentro è carinissimo, pulitissimo, profumato, proprio un bel appartamentino, camera. Qui c'è l'angolo cottura che adesso porrò subito in funzione, e qui bagno molto grande, molto ampio. Vabbè dai, porto su le valigie e poi facciamo qualcosa. Mercoledì 19 giugno 2024, mi sono alzato da poco, ho già fatto colazione, il letto disseminato di apparati tecnologici, e ha piovuto tutta la notte, ma stamattina sta schiarendo, è già uscito il sole un paio di volte, poi si è nascosto, ma la giornata prevede sole dalla tarda mattinata e tutto per il pomeriggio. Eccola là la belva, poverina, sotto l'acqua tutta la notte. Pronti per partire, andiamo in centro ad Amburgo. Ancora molto nuvoloso, ma le previsioni danno sole più tardi. Fidiamoci. - 15 gradi. Non male per essere alla fine di giugno. Comunque stivali e completo da pioggia, completo in Gore-Tex della Rucca, collaudati ieri. Non è entrata una sola goccia d'acqua. Bene dai, almeno ho speso i soldi per qualcosa. Eccoci arrivati ad Amburgo. Intanto cominciamo col metterci la felpina che non fa per niente caldo. Eccoci, siamo lungo la Jungfernstieg
non so come si pronuncia perché non conosco il tedesco, praticamente è la strada che costeggia il lago di Amburgo, eccolo qua. Anche qua ad Amburgo hanno a che fare con il PNRR. E va che bello, quella è la Rathaus, il municipio. Eccolo qua, bellissimo. In effetti proprio oggi alle 15 c'è la partita qui ad Amburgo, Albania-Croazia. Chissà il casino che troverò. Intanto ci gustiamo la Rathaus. Sopra il portale dell'ingresso del municipio c'è questa scritta curiosa che è stata ripresa anche da un certo Hitler Adolfo qualche anno fa. La sala interna del municipio che però oggi non si può visitare perché c'è un congresso. Eccoli là che stanno entrando tutti i capoccioni. La fontanella nel piazzale del municipio. Eccomi è arrivato alla chiesa di San Nicola. O meglio, ciò che rimane della chiesa di San Nicola. Anche questa completamente distrutta nella seconda guerra mondiale. Ecco i tifosi albanesi. Città invasa dai tifosi. Casino ovunque. Alle 15 c'è la partita Albania-Croazia valida per i campionati europei. Eccole là, eccone altri là. Suonano come se avessero già vinto ma devono ancora giocarla la partita. Grande spiegamento di forza dell'ordine, stanno tutti andando allo stadio. Io non capisco il tedesco, ma dal nome direi che questa vendeva limoni. Con la chiesa di San Michele. Si avvicinano nubi minacciose. Eccomi nel quartiere San Paoli, cosiddetto quartiere a luci rosse. C'è un po' di polizia perché è pieno di tifosi, credo croati. Bello è che mi si è scaricato il telefono. Spero di riuscire a tornare indietro dove ho parcheggiato la moto. E mi sa che senza volerlo sono arrivato proprio davanti allo stadio. Un po' di casino. Eccolo qua il quartierino a luci rosse. Però signorini in bella vista come ad Amsterdam non ne vedo. Questi
Questi sono gli antichi magazzini di Amburgo riconvertiti. Comunque Amburgo ha confermato l'impressione che avevo avuto la prima volta che sono stato qua nel 2003. Una città abbastanza anonima, tutto sommato, non offre granché. Una volta visto il municipio, il palazzo più significativo di tutta la città, non resta molto altro poi da vedere. E adesso, siccome avanza un sacco di tempo, vado a vedere un castello che ho visto per strada, la strada che da qua a Amburgo porta all'alloggio dove sono alloggiato. Un bellissimo castello, almeno credo sia bello. Vado a vedere quello. Bene, partiamo da Amburgo e si va a vedere il castello di Rheinbeck. Sono le 15:10, fra 40 minuti siamo là. Ecco il castello di Rheinbeck. Beh Dio, castello, bel palazzo più che altro. Sono entrato nello Schloss, pagato 4 euro, però ho idea che ci sia ben poco da vedere. È piccolino, Purtroppo le didascalie sono solo in tedesco, non c'è neanche inglese. E io di tedesco non capisco un H. Anche qua ci sono i bruscandoli.